Esiste un'altra Napoli. È la città che non finisce sui giornali e che non va in televisione. È la città che non si riconosce nell'immagine sfacciata e indecente, lazzara e violenta che tanti giornali e televisioni raccontano. È la città che si sveglia presto per andare a lavorare e deve faticare il doppio per ottenere la metà, che deve calcolare i tempi giusti per non finire nell'ingorgo di una protesta. È la città della gente onesta, una maggioranza silenziosa che popola il centro e le periferie. È la Napoli che invoca alla legalità con le poche armi che ha, che sbaglia senza accorgersene, perché a Napoli è più facile sbagliare. È una città che si è stancata di soffrire in silenzio, ma si trova senza voce. È la Napoli di cui non si parla, che ogni giorno tira la carretta, che insegna ai figli i pericoli dei vicoli. È la città che cresce come la foresta che non fa rumore, ma deve fare i conti con gli alberi che cadono, alzando polveroni di chiacchiere inconcludenti. È la Napoli che si deve difendere, che deve dimostrare ogni giorno di non essere disonesta, di non essere violenta e casinista, petulante e sfaticata, di non essere sempre dalla parte del torto, ma di non essere neanche soltanto la patria della pizza, dei mandolini e della bellezza ridotta al logoro cliché. A nessuna città del mondo viene fatto di continuo questo esame così spietato, così ridente, per scoprire di che natura sia fatta la sua gente. È la città che non si ribella perché più della voglia le manca il tempo. Questa Napoli esiste e non deve dimostrare niente. Umiliata, degradata, due volte vittima dell'illegalità che la insidia e dell'immagine malandrina che le viene appiccicata addosso. Questa città esiste, è la Napoli per bene. Più numerosa, molto più numerosa di quell'altra, la Napoli chiassosa e borderline dei giornali e delle televisioni. È la Napoli che tace. Ma sarebbe ora che uscisse allo scoperto, che trovasse il tempo e la voglia di salire lei sul palcoscenico, al posto di quegli altri che recitano l'eterna sceneggiata dei malamenti. Non serve poi tanto. Basterebbe mostrare di esistere.